Ciao da Heavy Metal Even. Oggi ci occupiamo di un black metal dai buoni spunti, annacquati però in un mare ghiacciato di cliché. Nella mitologia della Terra di Mezzo redatta da John R.R. Tolkien nel Silmarillion, Alcaraxe era un tratto di mare ghiacciato e oscuro, in cui era molto pericoloso passare. Per questo, da una band che prende il nome proprio da questo luogo, ci si potrebbe aspettare appunto malvagità, freddo, buio totale. Invece, Drowning Ash, terzo album degli irlandesi Eterna Alcaraxe, esprime valori un po' diversi. Intendiamoci, come forse si può anche intuire, siamo sempre nell'ambito del black metal. Ma invece di ispirarsi alla più vicina Norvegia, questo trio ha lo sguardo diretto verso l'altra parte dell'Atlantico. Tra un'impostazione atmosferica ossessiva, le frequenti melodie e anche qualche stacco di origine folk, è proprio il black americano che ispira di più Drowning Ash. Non manca però qualche passaggio più rabbioso e freddo che invece torna indietro alle origini del genere. Questa scelta stilistica è purtroppo più un peso che un vantaggio per gli Eternal Alcaraxe. In parte la ragione è che gli irlandesi non riescono a conferire una propria personalità alla propria musica, ma si limitano ad adeguarsi ai canoni. A tratti, nel loro caso funziona pure, con degli spunti che creano la giusta atmosfera, profonda e avvolgente. Altrove però il gruppo suona scontato, il che non gli consente di emozionare nella maniera migliore. Il grande difetto di Drowning Ash è tuttavia l'eccessiva tendenza ad allungare troppo il brodo, con ogni probabilità proprio per adeguarsi ai cliché del black metal americano. Succede così che le idee che il gruppo inserisce nella giusta quantità vengono stirate e ripetute troppo a lungo, finendo per venire un po' a noia. Non è un caso che, quando gli Eternal Alcaraxe abbassano il minutaggio, la loro musica ne beneficia. La prova migliore di ciò sono When Dead Things Roam Free e Cheese, i due pezzi più brevi del disco, che sono anche le sue punte di diamante. La prima è divisa tra una prima parte, tra le più cattive dell'intera scaletta, e una seconda più estesa, di grande potenza espressiva. Di quest'ultima anche la seconda ha da vendere, con un bel riff armonioso di Praetorian che ha la base di buona parte della traccia, alternandosi con momenti dilatati e uno stacco centrale invece macinante, convulso. A questo duo si può aggiungere None of It Mattered, intermezzo anche più corto di solo pianoforte, che affascina con la sua calma notturna. Dall'altra parte ci sono invece le canzoni più lunghe, che tendono molto di più a perdersi e molto meno a rimanere in mente. L'emblema assoluto di ciò è l'iniziale White Red Stands of Existence, piena di melodie carine, ma abbastanza moscia e poco significativa nel complesso. Da citare anche la title track, che invece può rappresentare il manifesto perfetto dell'album a cui dà il nome. Nei suoi 9 minuti alterna spunti molto buoni, specie nella seconda parte più aperta, a frazioni di macinare abbastanza sterile. Anche in generale, Drowning Ash è un album uscito solo a metà. Non è scadente e, come detto, non manca del buono al suo interno, ma poteva essere valorizzato meglio in un disco meno annacquato e giusto di poco sopra la media. Di sicuro gli Eternal Alcaraxe possono e devono fare di meglio, mettendo più a fuoco le idee e cercando un suono personale. Per ora, se ti piace il black metal moderno e in particolare quello americano, possiamo anche consigliarteli, ma lo facciamo in maniera tiepida. Gli album che si distinguono davvero nel genere sono altrove. Voto di Heavy Metal Even 71 su 100. Per questa settimana è tutto. Se hai apprezzato la recensione, puoi mettere like, condividerla, commentarla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e attivare la campanella delle notifiche per non perderti neppure uno dei video che pubblichiamo ogni settimana. Infine ti invitiamo a seguirci anche su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link qui sotto in descrizione. Ci vediamo la prossima volta.